una lettera d'amore al mio corpo prima di tutto voglio dirti grazie per il cuore che hai continuato a far battere anche quando era spezzato per ogni risposta che mi hai dato nella pancia per avermi amata anche quando non sapevo amarti per ogni volta che ti sei ripreso dopo che ti avevo spinto oltre i nostri limiti per oggi per esserti svegliato